Qua dove, qua siamo dove, vediamo se ci arrivo, la buonanima di zizzo, mosse, con il camion è andato a finire, lì c'è tutta questa cosa di cemento, con il camion è andato a finire qua, non funzionano i freni, stiamo parlando anni, anni settanta, salutavo di stare in vera, e io a finire, era pieno di cemento, sui vasti sfoggi, così per ricordare, anni settanta, 81, 72, no?